qualsiasi cosa ragazzi lasciate like al video iscrivetevi al canale per non perdervi niente dei video futuri controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa soprattutto ragazzi cliccate sulla campanella lozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri buona visione bicicletta ci sono donne, siamo libertari, ci stiamo portando una gente a la vaca di RIT ci sono donne, siamo libertari, ci sono donne, qui sono i riusciti, ci sono donne, non c'è dubbi ci sono donne, siamo libertari, ci sono i riusciti segnali la parte! grazie oh mio n-word, no? Ahahah, come se, ciao? Ahhhh Ahahahah Oh, oh, what a, is that how you act, huh? When a, when a friend makes a mistake, huh? No, no, no Oh, so what, oh, so what, it's just me getting hurt, is that funny? No, man Well, fuck you, I'm gonna put you in the fucking ground you laughing me again Man, calm damn I have met a lot of assholes in my life, but you, well, you're not long for this world if this is the way you fucking act Il tuo piccolo riuscito, m*********! Guarda, come questo, ragazzo? Calma. Era divertente prima, ragazzo. Ho fatto un errore. Infatti, ragazzo, ragazzo. Era divertente, ok? Scusate. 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 Ok, quindi... Scusate. No! No! Certo? Certo? Certo, non sono fatti! Certo, non sono fatti! Scusate. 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 Ho... Ho una... ...difficulta... ... ... Scusate, ragazzo, sei bene? Io... ... sono proprio... ...on l'esplice, sai? Guarda, ti amo, certo? Ma... ... ... ... ... ... ... ... ... ... Lester dice che hai una informazione per noi su Michael Michael? Ma che di Michael, spero che è morto Ma io conosco voi anche, come on voi due avevi prima ma cosa succede nel nord Yankton? qualcuno lo ha chiesto chi? mio amico Ron con i tenni questi cittadini sono dei Yangshan in Cina abbiamo avuto alcuni problemi loro pensano che Michael era un personaggio e lo scusò Si, e ora sembra che che stanno guardando loro in una città credo vieni, bro oi, f***ci ti chiedi tu vuoi che città? è tuo f***o nego, ok? è morto per me ok? e la possibilità se e quando lo vedo è morto per tutti gli altri vieni, vieni, non faccio questo tu stai spettando il tuo lucro, amico cosa è quello? cosa è quello? non c'è assholes tutti assholes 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 in the midwest and then you kill several good men good day huh good day good fucking day to you kill him chapter phillips isn't coming no hey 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 i'm a valuable commodity yeah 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 No Ehi, Michael! In case you ain't figured out, I ain't peeing no wrist. Ehi, what he got you, man? Come on, John B. Michael! Come on, John B. Michael! Come on, John B. Come on, John B. Come on, John B. Come on, John B. You ain't gonna get missed! I'm coming, man! You want me to what? There's more guys coming from down there! Hold me a gun! Put it away! There you go! You was right, my boy are coming! They got you locked down hard, homie! Yeah, turns out they really want Trevor dead! Go figure! Two more coming at them from the left, man! Hang in here, Tom! They got some more! Come on, John B. Come on! Come on! What else am I gonna do? Come on! Good way! I'mma check around the corner! Can you get yourself down? Some time to get me down! Clear the corridor first! You don't need to tell me twice! All right, get yourself down! You're over here now! Get back to the left! Come on, pick yourself up! We're getting out of here! Sì All straight Sorry boys this is my ride That's it man let's go Oh I got one too Come on come on let's go This is my rescue mission dog We're going I just want to get home I'm gonna get you here Fuck you're coming after us I'll lose them okay Hey Timer Phillips is the guy you won Just sit tight dog Real smooth bro How you won't Fucking idiot Tell your boss to go fuck yourself I'm gonna get you home homie Hey my whip We're going You ain't gonna stop us Chill the fuck out How you like me with a gun in my hand This is the easy part man This is the easy part man Sit tight Calm it down Back off Back off asshole Turn around you Pricks Give me another minute For all that sake he's doing Give me another minute for all that sake he's doing Give me another minute for all that sake he's doing Man this ain't even the guy you want Man this ain't even the guy you want Hey no more of that No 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 Fucking idiot Real smooth bro Oh No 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 I You No That's about the size of his shit Yeah Back there on that beat hook Oh When the dude had the knife on me, man I thought the same thing Frank, thank you Bro You didn't have to That bro Slick wheel, why? Of course I did If this shit means anything Shit the second I knew Hey How'd you even find it? All right, I'll see ya Sure Hey Sì, sicuro che non vuoi venire? Cosa, tua casa grande e luce? Dio, sono già già depresso. Allora, beh, senti, grazie. Guarda, prima di andare, cosa succede qui? Ho detto, Trever si è fissuto, cercato di uccidere me, ho scoperto dai chinesi. Mano, prima di tutto questo, sto parlando della fede, Trever, questo ragazzo Brad, man. Lo so che hai detto. Guarda, ho scoperto, ho scoperto. Non lo so se è il vero, ho fatto quello che ho pensato. Avevo una famiglia younga, Franklin. Stavo con una squadra di freddo, con niente da perdere, ho scoperto. Un futuro per me, per la mia famiglia. Lo tolto. Lo tolto? Mano, hai scoperto ogni freddo che hai mai avuto. Era quello o mati. Guarda, lo so che sembra freddo, non ho aspettato, non lo so ancora, ma lo so. quando hai i conti di sua propria. Guarda, un giorno, e i vostri piedi, si trattano, e non puoi più riusciare. Allora, guarda, guarda. Guarda la tua torre. Allora. Quando Trevor trovi che sei ancora vivo, non lo so che che fai fare. Non lo so, Trevor. Non lo so. Guarda la tua torre. Guarda, guarda la tua curta. Tu. Guarda la tua scONi. Guarda lo so freddo. Guarda le due. Guarda le due. Guarda quelle sudi. Guarda, guarda le dueai. Guarda, guarda il lep Uhm... Grazie a tutti